Tra il 1899 e il 1900 la vita di Grazia Deledda cambia radicalmente. Nel giro di pochi mesi da Nuoro si trasferisce a Cagliari, incontra Palmiro Madesani, lo sposa e insieme vanno a vivere a Roma. Madesani le fece la dichiarazione ufficiale che lei accettò a un solo patto: avrebbero dovuto sposarsi entro 2 mesi. E così avvenne. Finalmente avrebbe messo a tacere tutte le dicerie, le maldicenze che erano state sparse contro di lei e la sua famiglia nella sua città natale, ma soprattutto realizzava il sogno cullato tanto a lungo, quello di vivere il proprio destino senza dover pensare alla madre, alle sorelle più giovani, ai fratelli in disgrazia. Avevo un irresistibile miraggio del mondo, soprattutto di Roma. E a Roma, dopo il fulgore della giovinezza, mi costruii una casa mia. Vivevo tranquilla con il mio compagno di vita ad ascoltare le ardenti parole dei miei figli giovani. Amo il silenzio, la campagna, la famiglia. Ho 2 bellissimi bambini intelligenti e sani che formano tutta la mia felicità. Con mio marito che è un distinto impiegato, un uomo onesto e intelligente. A Roma facciamo una vita modesta, semplice, raccolta. Io vado poco in società. Sono ancora un po' selvaggia, timida e diffidente. Amo immensamente Roma e spero di viverci sempre. Lavoro molto, scrivo tutti i giorni, spesso più di 2-3 ore al giorno, ma non lavoro mai la notte. Spero di fare ancora molte cose, di perfezionarmi sempre più. I miei romanzi sono tradotti in quasi tutte le lingue europee, anche in America. Sono nata in un piccolo paese della Sardegna, non ho fatto che le elementari e ho cominciato a scrivere così, per impulso naturale.